Purtroppo le riprese hanno cominciato alla fine del pranzo, che ti stai a mangiare la bistecca? Ma lei, devo partirsi su questa, di che appartiene questo? Chi domina? E' lui? No, voglio solo far vedere quello che ha portato Stefano Faccioli, no Ale, si sporca tutto, faccioli con le gotiche, basta, a feragosto, a feragosto, a feragosto roba, mamma mia Così si fa, mi sono tutti capace a mangiare la sabola del dolce, senti ma se io faccio un po' di scappetta di cioccolato di qua posso? Quello colato che non serve più a nessuno Un sorriso per la stampa Un sorriso per la stampa Un sorriso per la stampa anche Mick Facci un sorriso per la stampa, bene Un sorriso per la stampa Un sorriso per la stampa Questa è la selbotta Un macello di gente Un certo mazzolatore Sandrino mazzolatore La ciccia avanzata Val che mangia in maniera smodata E su quello è rimasto come un tempo Una foto con te mentre mangiamo Possiamo avere una foto Come no Sì mentre mangiamo Vi riprendo anche È compromettente Posso anche uccidere per la rosa del genere No È compromettente Ci sono tutti Va bene grazie Due scaricatori di porto Guarda Stai fermo Ottieni